rieccoci a parlare di moda che si rinnova, diventa moda moderna, per dirla Presidente. Parliamo anche di marketing, ma io chiedo anche questo. Il prezzo, è sempre stato un po' la leva del prezzo, quello che ha fatto cambiare gli orientamenti, e sul web molte volte gioca dei brutti tiri a chi ha un negozio con certe spese. E allora come spiegare questo tipo di rivalità? Come si può far fronte? È un problema oppure no? Ma il prezzo è una cosa relativa, perché quello che suscita nel cliente l'interesse è sempre il primo impatto, cioè quello che vede nel prodotto che gli presentiamo, perché la vendita è sempre un fatto emotivo. Io credo che il prezzo sia importante, sì, se andiamo a fare un confronto laddove poi magari nel web si trovano prezzi inferiori, soprattutto sui brand. Però se noi presentiamo un prodotto che, pur non essendo brandizzato, è un prodotto di qualità, è un prodotto che piace al cliente di primo impatto, io credo che se presentato con una buona qualità, in un bel negozio, in un bel contesto, con una buona assistenza al cliente, una buona spiegazione del prodotto, io credo che la carta sia ancora vincente. Se poi il nostro cliente lo informiamo attraverso i social di cosa abbiamo in negozio, dei capi che abbiamo disponibili, suscitiamo anche in questo caso il suo interesse, che è quello comunque poi di portarlo ad essere in negozio, a scegliere il negozio. Cioè voi comunque puntate sul fatto che entri in questo benedetto negozio. Esattamente, perché poi è la vendita sensoriale quella che conta, cioè il cliente deve toccare, sentire il capo, indossarlo, provarlo, quello il web non lo può certamente dare in nessun modo. Io posso dire che ho una bella maglia, una bella camicia, un bel abitino, però il cliente lo immagina sempre. Se invece viene in negozio attratto anche dalla vetrina digitale che io posso portare nel suo smart, quando viene in negozio lo può toccare, lo può provare, lo può indossare. Quindi entriamo su quello che è un po' la vendita, come dicevo, sensoriale, che si va a cogliere l'interesse del cliente e toccare proprio da vicino quelle che sono le cose di cui può innamorarsi, di quel capo, di quell'oggetto che andiamo a proporre. Assolutamente. Allora, prima parlai, dopo ci allacciamo al discorso. Avete fatto comunque in questo studio, in questa presentazione, uno studio con imprenditori carne e ossa. Sì, abbiamo invitato degli imprenditori locali, regionali, dove ci hanno raccontato la propria azienda, anche per far sentire che i problemi degli altri imprenditori sono come i nostri problemi, quindi alla fine abbiamo visto sì che abbiamo delle difficoltà che sono in comune, però loro ne sono usciti in una determinata maniera, quindi delle call to action da fare con l'azienda, quindi è stato un momento molto interessante dove l'imprenditore intanto ha parlato, perché per un imprenditore veneto parlare della propria azienda è difficilissimo, perché non la vede mai come qualcosa di bello, la vede sempre come un problema. Invece trovare degli imprenditori che si mettono in gioco anche davanti a un convegno con 200 persone e spiegano cosa hanno fatto della loro azienda, che azioni hanno fatto, è stato veramente interessante e sono stati molto graditi anche da... Professore, quindi in modo particolare che cosa è stato il passaggio ulteriore, a parte l'affiancamento a delle realtà commerciali di vostri studenti, che è già una cosa importante, no? Ci racconti un attimo? Sì, c'è questa disponibilità di alcune aziende e quindi alcuni studenti che sono stati messi a disposizione di un progetto. All'interno di questo progetto c'è un contest, quindi ci sarà anche la possibilità per gli studenti di sfidarsi e di concepire, sfidare se stessi e di concepire delle possibilità, dei piani, dei progetti che possono essere di aiuto al retail in ottica cosiddetta 4.0, si parlava nel convegno di 4.0. Al tempo stesso ci saranno anche attività di mystery shopping, per cui si parte molto concretamente con una serie di aziende che hanno dato la propria disponibilità ad essere in qualche modo visitate da clienti non clienti che avranno il compito di fare questo tipo di indagine molto sul territorio, molto pratica, che si unirà ad una serie di indagini che verranno fatte online, sempre sullo studio del comportamento dei clienti, perché è importante comunque sapere che il cliente comunque con tutte le sue esperienze, con tutti i suoi bisogni,
i suoi atteggiamenti, le sue aspirazioni, è uno, e incomincia a gestire la propria vita sempre con criteri di massima semplicità, massimo lo voglio adesso, qual è Lei il ribadisce canale? il concetto di semplicità ed è vero questo Sì. discorso qui, infatti. Tuttavia rientra comunque questa dimensione del fisica, perché se si parte dalla progettazione del digitale, il massimo risultato possibile è quello di incontrare il cliente. Per cui io all'interno di una dimensione social, dove sicuramente c'è tanta cultura da fare all'interno del retail, nel senso che le persone, se sono sui social bisogna esserci come retail e quindi andare incontro. E chi è la figura all'interno del negozio che dialoga con le persone che nel territorio, lì geolocalizzate, come diciamo, possono essere il bacino di riferimento? E commessi. E possono. Quindi c'è una possibile evoluzione anche in termini formativi, culturali, della figura del commesso, per esempio. Di più, oltre tutte le tecnologie che si possono concepire, c'è questa, per l'appunto, possibilità di far rientrare l'aspirazione massima di una realtà digitale, è quella di farci incontrare. Fisicamente. Fisicamente, O perché lì si digitalmente. realizza l'esperienza più completa, perché siamo persone e l'incontro tra persone è sempre il massimo, realizza in qualche modo il massimo. Naturalmente deve essere un incontro nutrito di positività, di cultura anche del digitale, perché se ci entra dentro un cliente che guarda un capo d'abbigliamento, prende in mano il cellulare tipicamente e confronta il prezzo, come lo gestiamo? Dobbiamo essere pronti a gestirlo. Questo è uno dei 1000 casi che si potrebbero fare. Esatto, le aziende per lo più, parliamo del settore moda comunque, giusto? Sì. Quindi quest'ambito qui specifico, nel vostro caso naturalmente. Quali problematiche hanno presentato principalmente? Le aziende del retail. Le aziende del retail, esatto. Del settore moda. Qual è quindi il problema dei problemi? Ci sono diverse problematiche, nel senso che la semplicità con cui le persone hanno la possibilità, uno, di accedere a delle offerte a prezzi scontati, quindi eccolo là, che arrivano il giorno dopo, che possono essere restituite entro un certo numero di giorni che tende ad aumentare. E che ho scoperto che molti utilizzano. E che certamente molti utilizzano. E poi lo restituisce. Perché io posso comprarmi di 2 paia di scarpe che mi piacciono 3 numeri, o se ci sono le mezze misure anche 6 numeri, poi tenere quello che mi sta bene e restituire gratuitamente le altre 5. Certo. No, ma molti giovani comprano 3 giacche, una la usano alla festa, il giorno dopo la restituiscono e le aziende lo sanno perfettamente che c'è questo sistema qua. Ci sono dei fenomeni di questo tipo. Non è proprio una cosa di diffusione, sono rimasta allibita, ma succede. Sì, anche i negozi ci sono. E anche i negozi. E ogni tanto capita anche i negozi. Infatti no, questo è un trend da analizzare, e della comodità effettiva. La comodità, la semplicità è un problema di non poco conto, quello che dice il professore, cioè rendere tutto più facile, più semplice. Sì, è difficile renderlo, è difficile, poi anche noi abbiamo bisogno di specialisti che ci diano una mano a rendere più semplice l'acquisto per il cliente, e abbiamo anche problemi nel reperire consulenti in grado di darci delle soluzioni. Ecco perché l'università che collabora. Esatto. Io l'ho interrotta che le sta raccontando i vari problemi che ci sono, quindi uno è il prezzo, ecco, che vabbè. Mettiamola così, comunque c'è la ricerca della massima semplicità da parte del cliente 4.0, al tempo stesso c'è una notevole complessità lato retailer, lato imprenditore, lato negozio, una notevole complessità, perché nel momento in cui si va a ragionare di come devo sviluppare una mia presenza nel digitale, che è indispensabile perché le persone sono nel digitale, e quello è un nuovo territorio di incontro che si compone e ricompone nella mia relazione con il cliente. Quindi nel momento in cui io devo progettare questo, incomincio ad incontrare delle difficoltà, perché ho per l'appunto bisogno di incontrare delle persone valide, dei consulenti validi, concreti, preparati, che sappiano lavorare sul piano della formazione e della comunicazione, del marketing, dicevamo prima,
sapendo e conoscendo quali sono tutte le possibilità che la tecnologia offre, sia dal punto di vista dei software, genericamente parlando, sia dal punto di vista di tutto quello che si può mettere, di tutte le dotazioni di cui può essere innestato un punto vendita. Una laurea in pratica. Si possono fare dei percorsi pratici a seconda delle figure da formare. Ma secondo lei, Presidente, chi ha una certa età e che sono molti, perché quelli giovani che si cimentano non sono poi così numerosi, è in grado di recepire questi input, di fare questo cambiamento, di accoglierlo, di comprenderlo? Ma io credo che il mondo del digital sia prevalentemente rivolto ai giovani e da rivolgere ai giovani come forze nuove all'interno dei negozi per rilanciarli, perché se vogliamo far diventare grandi i negozi come lo erano un tempo, bisogna far diventare grandi i giovani in termini culturali, cioè deve esserci una cultura di impresa diversa. Come diceva il professore, una formazione, come dice, esattamente, strutturata e calata, diciamo, nell'esigenza del negozio per il suo sviluppo. Anche se c'è da dire una sorpresa un po' di oggi, Ivo Milan, possiamo fare un nome anche sì, di Padova, all'età di oltre 85 anni, guida un'azienda che è fra le prime 100 al mondo nel web e lui si posiziona al numero 7. È un negozio di Padova che ha un negozio digitale e anche un negozio, diciamo, fisico. E ha portato delle esperienze, direi, eccezionali perché è all'avanguardia. Quindi lavorare nel web non ha età, diciamo, soprattutto per chi è già partito da prima, cioè agli albori di questo tipo e nuova scienza di marketing, diciamo. Si tratta di dare cioè aprirsi. Si tratta di aprirsi, di aprire proprio questa nuova, se vogliamo, cultura, dovendosi intendere nuova cultura per quello che può essere il futuro, perché nuova non è, ma siamo in un mercato che sicuramente ha un futuro, perché oggi occupa una quota pari all'8% del mercato, ma ha un'evoluzione continua negli ultimi anni di circa il 15-20% di incremento annuo. Quindi dobbiamo aspettarci che da quella parte andrà il mercato, e quindi un mercato di e-commerce, se vogliamo. Però io non trascurerei mai quello che, come dicevo prima, è un mercato che può essere nel contesto, diciamo, utilizzato sia per raggiungere il cliente che per poi portarlo nel negozio fisico. Quello è fondamentale. Torniamo su questi temi dopo la pubblicità.